Ecco la quarta lezione sul cristianesimo. Oggi parliamo della Chiesa, che cos'è, come è nata, da chi è nata. Nelle scorse lezioni abbiamo visto la storia della rivelazione, Dio che si fa scoprire prima un uomo brano, poi il popolo nasce dalla sua famiglia, il popolo di Israele, poi diventa definitivo con Gesù, cioè Gesù ci dice tutto quello che possiamo sapere su Dio, e la conclusione che precedette Gesù continua nella storia per opera della Chiesa attraverso l'azione dello Spirito Santo. Abbiamo visto anche l'incarnazione, che Gesù si incarna, Dio diventa uomo, Dio prende forma umana, e questo per tre motivi fondamentali. Uno, per perdonare i nostri peccati, per annientare per sempre il peccato. Non c'è più niente, una volta che possiamo fare, ci può non allontanare dall'amore di Dio. Due, per rivelarsi, per far vedere il suo amore, lui che è altro amore, per dimostrarci come vivere, come essere felici. Tre, perché con la morte e la sua risurrezione lui da uomo gli ha assunto la condizione di Dio, così noi uomini, la nostra risurrezione, possiamo assumere la condizione di Dio. Abbiamo Cristo, Gesù si incarna in un tempo e in uno spazio, si incarna in Palestina nel 6 a.C. e muore e risorge il 30 a.C. a Gerusalemme. Abbiamo anche visto dati storici che parlano su Gesù, che ci garantiscono che lui è esistito, che ha avuto un discepolo, che è stato ucciso, crocifisso dal popolo consolidato, che i suoi hanno detto che lui è risorto, che molti credono che la sua morte non poteva seguirlo, e che già nel 54 a.C. troviamo i cristiani a Roma. Inoltre adoravano Gesù come Dio e celebravano la Massima del Padre. Questo ci dice la storia su Gesù. Adesso vediamo l'argomento di oggi, la Chiesa. La Chiesa mi piace definirla così. La Chiesa è l'insieme delle persone che credono, professando apertamente, che Gesù è il Signore e è stato crocifisso ed è risorto. Perché dico professando apertamente? Perché la Chiesa nasce da un'esperienza di fede che viene testimoniata, comunicata. Se poi la mia esperienza di Dio non me lo dico a nessuno, non sono Chiesa. Ammetto che io la mia esperienza di Dio la trasmetto, la comunico a qualcun altro, e lui condivide questa esperienza, questa mia esperienza. Ecco, allora questa è un archetipo di Chiesa. Gesù ha detto che due sono riuniti nel mio nome, io sarò insieme a loro. Il cristianesimo si diffonde attraverso questa trasmissione di esperienze di fede. Questa fase di Papa Francesco, nessuno diventa cristiano da sé. Se noi crediamo, se sappiamo pregare, se conosciamo il Signore, e possiamo ascoltare la sua parola, se lo sentiamo vicino, se lo riconosciamo nei fratelli, è perché altri come noi hanno messo quella fede e poi ce l'hanno trasmessa. Ecco, la fede cristiana si trasmette con queste esperienze di Dio che vengono trasmesse da persona a persona. E questa trasmissione interpersonale di esperienza di Dio ha avuto inizio con 12 apostoli. I 12 apostoli hanno fatto esperienza di Gesù e l'hanno trasmessa, e sono stati primi, e da loro poi è cominciata questa catena che è quella fino a noi. I 12 apostoli, infatti, quando Gesù comincia la sua vita pubblica a 30 anni, la prima cosa che fa, chiama gli apostoli e poi se li porta con sé, gli fa vivere un'esperienza profonda di comunione con lui, diventano amici con Gesù, profondamente amici. Parla con loro, sta sempre con loro, si fa conoscere bene, e poi l'ultima cosa che fa prima di tornare in cielo, all'ascensione, li invia, dicendo: voi andate a testimoniare quello che avete vissuto con me in tutto il mondo, quello che avete sperimentato in questi 3 anni che siete stati con me. Ecco, adesso andatelo a raccontare a tutti il mondo. E gli apostoli lo fanno tutto il mondo come vedremo, e cominciano a testimoniare, a raccontare quello che hanno vissuto con Gesù. Tant'è che tutto noi, quello che noi sappiamo con Gesù, ci hanno detto gli apostoli. Noi non sappiamo tanto quello che avete vissuto, ma quello che gli apostoli ci hanno raccontato su Gesù. Questo è importante. Ecco, ci hanno raccontato. All'inizio oralmente. Gli apostoli giravano di città in città e raccontavano tutto quello che sapevano su Gesù. E questa tradizione, che poi
gli apostoli, quello a cui loro avevano raccontavano altri, e poi ancora altri. E questa trasmissione della fede arriva fino a noi. È la sacra tradizione della Chiesa, si dice così. Questa esperienza condivisa è parte degli apostoli e arriva fino a noi. E poi a un certo punto queste esperienze che i apostoli avevano fatto, che avevano raccontato agli altri, sono state anche scritte. Alcuni di questi scritti sono entrati a far parte della vita e compongono il Nuovo Testamento. Quindi la nostra fede è composta dalla testimonianza orale, la sacra tradizione e la testimonianza scritta, che è il Nuovo Testamento. Chi sono gli apostoli? In libertà evangelica degli apostoli descrive un tracciato la lista di 12 apostoli che appunto sono molto importanti. Simone, che Gesù chiama Pietro, che diventa il capo, Andrea, che è il fratello di Pietro, che è il primo ad essere chiamato, per cui si chiama il proto-apostolo, è il fratello di Pietro, Giacomo e Giovanni, anche loro sono fratelli, figli di Zebedeo. Simone, Andrea, Giacomo e Giovanni erano pescatori e erano soci. Filippo, che è un nome greco, vi ci fa capire che era abbastanza corto, lui è molto pratico, lui può fare le cose molto pratiche. Bartolomeo, Natanaele, Matteo, che era pubblicano, quindi era un politico corrotto, e Gesù lo chiama perché vede in lui non le sue cose brutte, ma le sue possibilità, le sue sorelle, lo guardano sguardo in amore. Tommaso, quello che dice se non vedo non credo, Giacomo del Febo, Giacomo il minore, che diventa primo vescovo di Gerusalemme, Giuda Taddeo, che non è il traditore, di lui abbiamo scritto che nel Nuovo Testamento, Simone il Cananeo, che sappiamo benissimo, e Giuda Iscariota, che è poi il traditore. Quando Giuda Iscariota si uccide, al suo posto viene eletto Matteo, che è tutti e a capo degli apostoli Gesù sceglie un capo, che è Pietro. Tu sei Pietro, Simone, che Gesù chiama Pietro, perché gli dice tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa. Pietro viene scelto non so se lo vuoi ripetere, in un certo male, perché Pietro è quello degli apostoli che viene citato di più nel Vangelo, ma tutte le volte sbaglia, non mette il vero dietro l'altro. Io arrivo addirittura a tradire Gesù. Infatti nei racconti evangelici ci sono due persone che tradiscono Gesù, Pietro e Giuda Iscariota. Pietro lo rinnega apertamente davanti a tutti. Giuda indica la strada solo di sacerdote, non dovrebbero poter restare anche in un'altra maniera. Però tra i due che tradiscono Gesù c'è una differenza fondamentale, che Giuda è fortemente pentito e non riesce ad accettare il perdono di Dio. Dice l'ho fatto troppo grosso, non potrò mai essere perdonato. E per questo si impicca. Forse non si deve essere perdonato. E allora si va a uccidere. Mentre Pietro piange amaramente, sente quanto aveva fatto grossa. Però accetta il perdono. Capisce che nella sua piccolezza Dio lo rende grande. Dio è la sua forza. Qualsiasi cosa lui farà è perdonato da Dio. Nulla non può più superare il valore di Dio, perché lui Dio l'ha tradito, nonostante questo è comunque e questa è la forza dei cristiani. I cristiani non sono perfetti, ma sono amati da Dio, in qualsiasi errore che loro fanno. Gli apostoli, appunto, dopo essere stati inviati da Gesù, partono nella paura, aspettano la discesa dello Spirito Santo che li fortifica, che avviene a Pentecoste, e allora dopo partono e vanno in tutto il mondo e testimoniano appunto la loro esperienza, la bellezza della loro esperienza con Gesù. Sono così e tutti danno la vita per questo, tutti verranno uccisi per la loro testimonianza, tranne Giovanni. Questa è la Chiesa, Gesù e gli Apostoli, sono in inglese, vuol dire che alcuni sono stati uccisi e dove sono sepolti. Per esempio Filippo è crocifisso da soldati nella chiesa dei 12 Apostoli a Roma. Pietro è crocifisso a testa in giù nella Basilica di San Pietro a Roma. Eccetera.
nel Nuovo Testamento possiamo anche chiamare come si svolgeva, come facevano gli apostoli a testimoniare, a creare la loro comunità. Gli apostoli arrivavano alle città, a una città, e davano l'annuncio del Vangelo, che si chiama il Kerigma, che fondamentalmente dice Gesù è risorto, Gesù è il Signore, Gesù ha vinto la morte. Io l'ho incontrato, l'ho conosciuto, e da questo annuncio qualcuno ci credeva, era persuaso, e si chiama formare una piccola comunità di persone. E l'apostolo stava con loro, li fortificava, li vivificava, li trasmetteva la sua esperienza di fede, faceva crescere la comunità. Poi quando la comunità era formata e matura, allora l'apostolo partiva per andare poi in un'altra città. Però prima di partire sceglieva degli presbiteri, cioè delle persone che sceglieva da quella comunità, che avevano il compito di dei fedeli a quanto lui aveva annunciato. Per il modo si trovava un altro che gli diceva un cristianesimo diverso, e dicevano no, il nostro apostolo ci ha raccontato questo e noi a lui rimaniamo fedeli. E a capo dei presbiteri veniva nominato quello che si chiama un episcopo. Quindi l'apostolo da una città, dava l'annuncio, formava una comunità, stava insieme a una comunità, cresceva, diventavano amici, poi partiva per un'altra città e lasciava presbiteri e episcopi. Infatti quando i apostoli poi muoiono, vengono uccisi, c'è una chiesa strutturata così, varie città con presbiteri a capo degli episcopi, come la chiesa ancora oggi. Ancora oggi abbiamo la chiesa divisa in comunità locali, siamo in diocesi, per esempio noi siamo nella diocesi di Fiesole, con a capo dei episcopi, che sono i vescovi, e di presbiteri, che sono i sacerdoti della diocesi. E come a capo dei discepoli, degli apostoli, scusatemi, c'era Pietro, a capo dei presbiteri è sempre stato riconosciuto il presbitero lasciato da Pietro, cioè il vescovo di Roma, perché Pietro venne ucciso a Roma. Il vescovo di Roma dopo San Pietro e San Lino, Pietro è riconosciuto come il primo papa, poi c'è Sallino e via via, e si arriva a Papa Francesco, che è il 266esimo successore di Pietro. Quindi, come a capo degli apostoli c'era Pietro, a capo dei presbiteri c'era il successore di Pietro, il vescovo di Roma. Quindi il Papa è il vescovo di Roma. E poi ci sono varie comunità locali con dei vescovi e dei presbiteri. E ancora oggi la Chiesa è strutturata esattamente come l'avevano strutturata gli apostoli all'inizio. Quindi, riassumendo, adesso siamo in grado di capire il credo. Il credo definisce la Chiesa una santa, cattolica, apostolica, perché la Chiesa è una, che uno è il Signore, è una Chiesa fondata, una Chiesa fondata da Gesù e dagli apostoli. Ha un solo Signore, un solo Spirito, una sola fede, eccetera, eccetera. La Chiesa è santa, abbiamo visto, non perché sono santi i cristiani, anzi i cristiani sono peccatori, ma perché Dio la rende santa, non c'è niente di quello che noi possiamo fare che ci può separare dall'amore di Dio. I cristiani sono una comunità di perdonati da Gesù. La Chiesa è cattolica perché è universale, perché gli apostoli sono mandati in tutto il mondo e anche perché la Chiesa ha la pienezza della fede, tutto quello che noi dobbiamo sapere che Gesù ci ha trasmesso. Infine è apostolica perché appunto è fondata sulla testimonianza degli apostoli.